spesso nel mio paese per ritrovare i miei amici musicisti, perché il Marocco musicalmente in un pieno progresso, ci sono delle realtà giovanili impressionanti. Quando le vedo anche questi giovani, quando torno in Marocco, le vedo, mi fanno un po' ricordare me stesso 20 anni fa, e che anche io ero come loro, ero molto creativo e quindi ho bisogno di tornare per ritrovare la mia creatività, ritrovare le mie radici musicali e anche mi confronto con la realtà attuale musicale del Marocco. Ora sto andando a Zrizrat, il villaggio dove sono nato, è il villaggio dei miei nonni, della mia famiglia. Io sono un tipo di nord, un rifano, siamo nelle... Zrizrat si trova nelle montagne del Rif. Io da qua sono partito, cioè avevo 17 anni, sono partito una mattina all'alba e mi ricordo che mio padre aveva venduto un asino e una vacca per darmi un po' di soldi per andare fuori, andare in Europa a studiare. Ho dovuto andare al souk di Wezzen, mi ricorderò tutta la mia vita, mi ha portato 1000 dirham e mi ha detto questi soldi che ho guadagnato oggi vendendo la nostra ultima vacca. E mi ha dato pure un lettera con un versetto coranico che proteggeva questi 1000 dirham. E poi all'arrivo di Barcellona avevo già speso tutto. Prima di arrivare alla destinazione, 1000 dirham erano niente. Assalamu alaikum, كيف لاباس بخير؟ الحمد لله. Sono nato in questa terra, la terra di mio nonno, Muallim Ahmed, un grande maestro, faceva parte della musica di Djejuka, una musica caratteristica di questa zona, e i maestri musicisti di Djejuka, il loro repertorio è un repertorio di liberazione, un repertorio in questa terra, come la vedete, qua i francesi non sono arrivati. I maestri musicisti di Djejuka avevano in ogni repertorio c'era un codice e in questo codice per fare la guerra. La musica Djejuka non è solo una musica di lotta, ma anche una musica spirituale. E quindi la ripetizione non è sempre una ripetizione monotona, è una ripetizione per l'elevazione e la liberazione. كنصايبوهم في الماء هكا كنديروهم في الماء.
Se vedo un lievre, no, l'uccello e c'è lepre selvaggi, io li ammazzavo con questo, cioè avevo 9 anni. Qua. السلام عليكم. اهلا لاباس بخير ماشي بخير انتم لاباس بخير على خير بخير انتم لاباس بخير الغزال تبارك الله عايش نبوس يخاف مني صحة بخير انتم لاباس بخير عليكم لاباس عليكم صحة بخير انتم لاباس بخير على خير الحمد لله بارك الله فيك الله يبارك فيك انتم بخير على خير الصحة مرحبا. اهلا دابا هادو كيخلطوا ويكبروا ما كنعرفوهمش ما كنعرفوهمش محمد فين هو محمد؟ في الخلا باقي ما كنعلقوا شويه هنا كنعلقوا شويه هكا كيف اختي الريح كيبس